La filastrocca dell'uva Dalla pergola nasce l'uva, prima cerba, poi matura La raccoglie il contadino e la schiaccia dentro il tino Bolle il mosto giorno e notte, poi finisce nella botte Nella botte si riposa, finché è un vino color rosa Dopo tante settimane va a riempirle da migiane Ma lì dentro non vuol stare, ora è pronto da infiascare Per la festa di famiglia passa poi nella bottiglia Nel bicchiere gli è inversato e da tutto è ben gustato Vincenzo Papaleo